10, differenziare tutto a posto, 5 secondi, 4, 3, 2, 1, vai, 100, accenno destro e alla pianta, destra 5, sporca, 50, sinistra 4, sporca, per attenzione, destra 4, taglia, molto sporca, 10 al verde, destra 3, sporco, taglia, in sinistra 3, sudosso, sporco, per destra 3, meno, no, 30, sinistra, per destra 3, in occhio, sinistra 2, 2 tempi, molto sporca, 2 tempi, molto sporca, per destra 4, 30, destra 2, gira, sporca, per sinistra 2, gira, sporca, 2, gira, sporca, 30, destra 4, sporca, 10, destra 5, taglia, sporca, 50, attenzione allo stop, destra 2, 200, destra 5, subito, occhio, chicane entra a sinistra, bravo, bella staccata, 100, allo stop, inversione, sinistra, 100, sinistra 5, per destra 5, per sinistra 5, sconnesso, 30, al rail, imposta destra 5, lunga, 30, sinistra 4, lunga, scompone, 4, lunga, scompone, ripeto, 30, al rovescio, sinistra 4, lunga, gira, sconnesso, al palo, destra 3, subito e rovescio, inversione, sinistra, destra 3, meno, in, destra 2, taglia, subito, sinistra 2, lunga, gira, 2, lunga, gira, 30, vai, vai, 30, destra 5, 100 a vista, meglio di 4, allo stop, inversione, destra, al rail, destra 5, 50, destra 5, sfiora, subito, sinistra 5, meno, 5, meno, 50, accenno, sinistro, giù tutto, 200, dosso dritto, 200, al rovescio, chicane entra, sinistra, occhio, stacca bene, 4 elementi, veloce, via, via, 200, imposta, a destra 5, 100, al blu, sinistra 2, taglia, 2, taglia, 50, scompone, dopo rail, sinistra 3, 50, destra 4, taglia, sporco, in sinistra 4, meno, taglia, sporco, per sfiora, destra 5, subito, occhio, destra 2, gira, 2, gira, per sinistra 3, gira, 50, dosso dritto, attenzione, destra 4, taglia, sporco, destra 4, taglia, sporco, 10, sinistra 3, più, scompone, 100, alla pianta, destra 3, sale, taglia, sporco, 30, al palo, sinistra 2, più, in destra 3, taglia, vai, 50, al palo, destra 3, sfiora, scende, sporca, in occhio, sinistra 4, compressione, è tutto sconnesso, destra 5, sfiora, sporca, in sinistra 5, 50, sconnesso, occhio, la staccata, sconnessa, sinistra 3, più, sporca, 3, più, sporca, 100, al palo, in posta, destra 4, meno, taglia, 4, meno, taglia, 50, sinistra 3, sporca, per destra 2, sporca, 20, al cartello, sinistra 3, meno, subito, inversione, sinistra, 30, alle case, destra 4, meno, scende, 10, sinistra 3, per destra 3, taglia, sporca, 10, al cartello, sinistra 4, 50, destra 5, meno, subito, sinistra 4, più, lunga, 4, più, lunga, dosso, in, destra 4, sporca, ripeto, destra 4, sporca, 30, alla casa, destra 3, per sinistra 3, meno, sconnesso, 3, meno, sconnesso, 100, al bianco, destra 4, subito, occhio, chicane, stai, destra, destra 5, 50, sinistra 5, e 20, e occhio, sinistra 3, scende, sporca, bravo, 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 grande.